Grazie a tutti 2-0 Impattisce l'Olimpico 20.000 metri di puga E canizia da solo Putta la palla in rete Ma è stato Gesù Bambino A spingere questa palla Nella porta Apoteosi allo stadio olimpico 2-0 per la Roma Il fatto storico Vogliamo un po' esagerare E' uscito Rizzitelli Ha lasciato il posto Al giovane Francesco Totti In 10 contro 11 Ecco va bene dal dischetto La rincorsa Il tiro La parata La parata Cervone Dio c'è Dio c'è C'è un dio nel calcio Para Cervone L'albino Guardia è finita La Roma è passata in finale La Roma ha eliminato il Milan Giustizia è fatta Scusate l'emozione Una grandissima serata Questa quella Impattisce il pubblico Gialloroso La linea che divide la Tevere Dalla curva a sud Con il corto Totti il cross Il colpo di data GOOOOOOOL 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 GIOOL BATISTA In giro Che ha perso al fine Piterce il pallone La palla Finisce il fondo al sacco E adesso Il quinto minuto di gioco Il risultato seguente 1-1 L'azione Niente GOOOOOOOL